Bene, buonasera a tutti e grazie di essere intervenuti così numerosi a questa serata che, così come altre che ci sono già state e che ci saranno, vuole cercare di fare luce e chiarezza il più possibile sulla questione che voi tutti conoscerete, insomma, della centrale a biomasse che è in progetto nel territorio comunale di Sanguineto, ma naturalmente in un territorio che interessa da vicino tutti i comuni limitrofi, in particolare Casaleone, e in questo senso ci corre assolutamente l'obbligo non formale di ringraziare l'amministrazione comunale che ha concesso l'auditorium e il patrocinio a questa serata. Prima di iniziare direi che merita sicuramente un ringraziamento e un complimento caloroso a Alessandra Chieregato, che ha cantato per noi, una ragazza di Sanguineto con un vestito molto bello. Ecco, Alessandra sarà con noi anche al termine del nostro incontro, del dibattito. Allora, nel presentarvi a mano che prenderanno la parola i relatori che abbiamo al nostro tavolo, inizierei proprio coinvolgendo il presidente del comitato che si batte contro le centrali a biomassa nella pianura veronese. Poi vedremo anche magari il perché di questo nome, che è Michele Sganzella. Proprio due parole con Michele. Ciao, buonasera, per capire un attimo, molti già lo sanno, ma insomma ricordare le tappe della nascita di questo comitato, e magari anche il perché del nome, no? Accennato anche a questo fatto, si tratta di nome centrale di massa nella pianura. Sì, grazie, buonasera a tutti. La scelta del nome non è casuale, ed è una scelta che ci responsabilizza nel presente e anche nel futuro. È stata una scelta tempestiva e in un certo senso anche frettolosa, se mi passate il termine, perché nel momento in cui abbiamo deciso di operare su scala dell'intera pianura veronese, non conoscevamo ancora esattamente, in quanto noi non siamo assolutamente degli esperti del settore, non sapevamo esattamente quali fossero le dinamiche in essere, quali fossero i progetti già depositati, i futuri sviluppi. Quello che noi ci eravamo posti in quel momento, e ritorniamo ad alcuni mesi fa, non stiamo parlando di una storia molto lontana, era di impedire che un determinato progetto di centrale a biomassa che stava bussando a tutte le amministrazioni comunali del nostro comprensorio, del nostro territorio, per intendersi dei comuni prima di Gazzo Veronese, poi di Nogara e infine di Sanguineto, trovassero in effetti terreno fertile e soprattutto amministrazioni compiacenti, che quindi bussando di porta in porta si verificasse il caso per cui la cittadinanza meno informata, meno organizzata e quindi più esposta al volere semplicemente di queste ditte proponenti fosse la più penalizzata. Quindi il nostro obiettivo principale era proprio questo, di inseguire, di fare un presidio di difesa dell'effettiva volontà popolare, perché è questo che noi cerchiamo di difendere come comitato. Noi non possiamo dimostrare che questo tipo di impianti siano oggettivamente fuori legge, perché sarebbe da sprovveduti immaginarlo. È chiaro che se una ditta che ha per fine il profitto presenta agli enti preposti dei progetti e lo fanno persone che lavorano, sono dei professionisti pagati per essere corretti nell'impostazione, non presenteranno queste persone, questi professionisti, progetti al di fuori delle leggi vigenti, dei limiti offerti dalle leggi vigenti. Quello che noi contestiamo è che queste persone scavalchino l'effettiva volontà popolare, ovvero si rivolgono direttamente alle amministrazioni, cercando l'amministrazione che di volta in volta pone meno richieste, perché sappiamo che ogni volta viene previsto un indennizzo che viene corrisposto ai vari comuni che ospitano questi impianti, proprio perché hanno una ricaduta negativa, si suppone, sulla qualità della vita e sulla qualità dell'ambiente. Per cui di volta in volta si rischia di trovare
l'amministrazione che, come si dice, cala le braghe, anche se ci avviciniamo anche per assonanza alla casa di Sanguinetto, e non era prevista questa battuta, scusatemi, e quindi richiede almeno contropartite per accettare questo tipo di impianti. La situazione che si è verificata a Sanguinetto è esemplare da questo punto di vista. L'anno scorso, in agosto, a pochi mesi dall'insediamento dell'amministrazione, l'amministrazione ha preso una decisione e nel giro di pochissimo tempo ha deciso che un progetto che era stato scartato dall'amministrazione comunale di Gazzavronese prima, poi da quella di Nogara a Furo di Popolo, che aveva già ottenuto una bocciatura a livello di consiglio provinciale, andasse bene. Quindi nel giro di una settimana al massimo l'amministrazione comunale di Sanguinetto ha deciso per tutti che la cosa andasse bene. Non si è guardata bene dall'informare in maniera trasparente la cittadinanza, e noi, se siamo venuti come cittadini, non come comitato, non eravamo ancora comitato, se siamo venuti a sapere della cosa è stato per l'attività dei gruppi di minoranza che, dove ci sono e dove esercitano correttamente la loro funzione, favoriscono l'informazione e quindi la possibilità anche di reagire da parte dell'opinione pubblica e della cittadinanza. Dove invece questa situazione non è virtuosa, si rischia di avere un processo, un iter amministrativo di approvazione che va completamente al di sopra della volontà popolare. Il caso è quello, voglio dire, di Cerea, è esemplare. È un comune che si è trovato a non immaginare di ospitare simili impianti e ora si ritrova tra due fuochi, proprio nel caso di dirlo, essendo delle caldaie, queste delle grandi caldaie di San Pietro di Legnago e di Sanguinetto dall'altra parte. Chi più chi meno, Sanguinetto e Legnago otterranno dei benefici, degli indennizzi, non sono benefici. E Cerea avrà il traffico pesante che incrementerà inevitabilmente, e questo l'amministrazione di Cerea lo ha capito e in questo si sta attivando. Poi, delle tante cose che si potrebbero dire, dico che noi abbiamo raccolto 1800 firme nelle condizioni in cui le abbiamo raccolte, ovvero tra mille difficoltà comunque oggettive di non essere del tutto riconosciuti anche dalla stessa amministrazione comunale. Abbiamo attivato un sito internet in cui potete trovare tutte le informazioni e tutti gli approfondimenti, per cui questa sera non faremo divulgazione della nostra attività, ma cercheremo di interfacciarci con voi. Abbiamo pubblicato un foglio che si chiama Il Gattacicova, in risposta ai gattamelata dell'amministrazione, in cui cerchiamo di controbattere alle tesi dell'amministrazione. E l'ultima cosa che mi sento di dire è che noi non siamo dei professionisti, torno a ripetere, ma siamo un gruppo di cittadini. Ci siamo dati obiettivi ragionevoli alla nostra portata, che sono quelli sostanzialmente di coinvolgere la cittadinanza, non solo di Sanguinetto, affrontare questi temi sulla scala provinciale e soprattutto tra di noi avere quella coesione che permette di volta in volta di far prendere la parola alla persona più appropriata. Cioè noi non pretendiamo di sapere tutto. Io forse sono tecnicamente una delle persone meno competenti nel direttivo, però solo di essere circondato da persone assolutamente in gamba che possono sostituirmi e addirittura portare valore aggiunto alla discussione. Tra l'altro